In questo giorno speciale, in cui celebriamo il tuo compleanno, voglio dirti quanto sei preziosa per me. Sei la luce della mia vita e non posso immaginare di vivere senza di te. In questo giorno speciale, voglio festeggiare con te l'amore che abbiamo e i ricordi che creeremo. Buon compleanno, amore mio. Ti amo con tutto il mio cuore.